Bella ragazzi sono Ian, prima di lasciarvi a questo game volevo solo dirvi che hanno rimesso le capsule con Twitch Prime, se volete potete riscattarle se avete un account Amazon Prime. Se non sapete come fare vi lascio in descrizione una guida che vi spiega come creare l'account e se non sapete bene come fare tutto il procedimento vi lascio sempre in descrizione il video che ho fatto ieri su come riscattare la capsule passo per passo. Se no è abbastanza semplice basta andare nel link sempre che vi lascio un po' di roba in descrizione. Mi raccomando se volete una volta fatto Amazon Prime potete venire sul mio canale Twitch sempre in descrizione e fare l'abbonamento in modo gratuito con Amazon Prime. Ricordo che tutti i sub hanno un sacco di vantaggi tra cui la possibilità di partecipare a un torneo ogni domenica 1v1 contro il sottoscritto e tante altre cose. Godetevi il game, ci vediamo in streaming oggi come sempre alle 3. In realtà mi piace molto Zack, potrei veramente prenderlo. Full AD. Oh, full AD fico. Sono uno Zack dorato! Killer Dude Zack con Club Zoe. Ah, quello è un Wukongo mid lane. E questa domenica si farà il torneo tra quelli che sono stati o ripescati o mi hanno battuto. Aham! Mi sa che comincerò da Red. Welcome to Summoner's Rift. There's plenty of me to go around. Mi piace il kebab. Non lo adoro particolarmente. Non è l'edizione prestigio, semplicemente una croma dorata. Però nei spetti sembra l'edizione prestigio. It's not how much you can lift. It's how good you look. Bloom Bloom Bloom. Ma come balla bene questa cosa? Irelia, vieni a pullarmi in Red. Just another day on the job. Grazie, Irelia. Che bello, Zack. È da un sacco che non lo giocavo. Una volta, quando mi buttavano giungla, giocavo sempre solo lui. Perché in realtà è molto forte. Sapete che ora non so nemmeno se farmi... Non so se farmi un oggetto da jungler. Blu o... Quello della vita normale. Perché quello blu mi sa che... Non è male. Cioè, l'hanno anche buffato. Però forse non ho bisogno. Zack è troppo più... Nah. Zack fa dei damage della madonna anche senza averli. Quindi. Quindi no, farò la cosa normale. E' coming! E' coming! Boing. Boing. Boing, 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 boing. È bellissimo. Non mi fido, va. Eh! Ho visto! Teleport! Wake up! No. Interessante. Non sto gustando Non mi regge Non sto gustando Non mi regge Tranquillo Non mi regge Ovviamente Sto capendo ma il cazzo No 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 la nostra botta lì non c'è Come l'ho giocato a male Buona però Almeno abbiamo preso Il granchietto Vedete perché Non bisogna mai fidarsi della gente Non bisogna mai fidarsi della gente Mai e poi mai Vai sapendo il cazzo Un pochino Bella mia Alnir Lo mettiamo Ok andiamo back Uff vorrei farmi subito questo Ma mi sa che non Peccato Molto peccato Ui Madonna Non ho fatto vendere male Vabbè almeno Irelia Sta vincendo Ha sacrificato il mio TP Ma almeno sta vincendo Vorrei tanto avere Ok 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 Mountain Drake Da mi bisogno di qualcosa Io sono un po' behind però In realtà neanche tanto Quando dici una cosa del genere Alle gente escono i lacrimoni Perché mi hanno appena afflammato Io ho detto Ma non è perfa mia Mi dispiace Quasi quasi Ma devo dare Una mano Mi hai visto vero? Mi sa che l'ho visto È rischioso Ma che giorno è buona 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 Ok Ok È stato benvenuto Penso che il mio blu sia andato a quel paese I never skip breakfast È bellissimo quello che dice Zack Ma il Zack è un melmone buono La sua lore è buona Non mi ricordo com'è però È un blobbone molto bravo Mi dispiace non aver preso quel drake ma Oh no il blu Ok Ok Voglio che rimangono i paraggi Sono un buon mid laner Non come fragola Io do i buff ai miei alleati Ma Hai vissuto il barrier? Ah ok Hai vissuto l'abilità mentre sei in game No ma la E è un'abilità particolare Lo vedi per forza il range Ma ragazzi è pushata però Ha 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 Viggo No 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 Oh ristronzo Non ti sto gostando eh Come sapevi che ero qua Che era tutto pulito di ward Non ti sto gostando E c'hai pure preso il cazzo Ti gosto perchè non mi regge La scusa più stupida del mondo Perchè mi hanno buttato Giungla e perchè è molto forte Ma quanto cazzo è forte sta cosa Pensavo che l'avesse usata la cosa Non mi ricordo che dovevo maxare Penso l'avo doppia Non mi ricordo che dovevo maxare Non mi ricordo che dovevo maxare No Pairo non bannarlo dai Banniamolo solamente se perdo Se vinciamo non lo banniamo La Q Ah ok Sbannano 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 Ah ora l'ha messa la ward Oh mio dio E non penso che potrò mai salvarti T'hanno fatto un cazzo di panino Ma che cosa l'avevano fatto? Guarda non ci sono eh WTF Sbaglio sempre Ma che ha fatto Jarbar? E' pazzo sto Jarbar Ma è pazzo sto Jarbar Ma è pazzo sto Jarbar Oh non sbaglio sempre la R fatta in questo modo Cazzo mi odio Non so vedere di quante volte io la sbaglio Non possiamo farlo Come fa la fragola a fiddarsi con Zack? Non ce la faccio Ci provo ma non ci riesco Ma io ricordo che si maxava per il secondo Boh non lo so Combat again? Ok Beh io direi che facciamo l'età Ma io direi che facciamo l'età Ma io non sono capace a tassare Perché non prendi le tasse? Può darsi Ma io non sono capace a tassare Mi sento in colpa Potrei veramente usare un snack adesso Nessuno può fuggire dalla propria ombra Nessuno può fuggire dalla propria ombra Smiteato! Oh mio Dio ho fatto triple kill Non importa Quadra kill Ho fatto triple kill a caso Ma completamente a caso Nooo Maledetto Eh no nooo Nello snipe Nello snipe Nello snipe Nello snipe Ah Penda penda Uuuu Buona ora posso farmi la war mog Eh? Questo fragola non lo fa Senza Da veramente non lo fa Forse è perfetto che non riesco a fidarmi Perché do le cose Non dovrei dare niente Dovrei tenere tutto per me Comunque fa veramente tantissimi danni raga Cioè senza scherzo Lo metto È challenger Dice che è quello il suo segreto Passare Abbiamo scoperto il secret Wuhuuu Allora i tank Io li odio Dal profondo del mio cuore Però Sono in un certo modo Affascinanti Perché basta che ti buildi Completamente full HP I danni li fai ugualmente C'hai capito? Incoming! No dove è andato? Non posso aiutarti amico Dove è andato? Ah se è scappato Va bene E hanno chiamato l'open Beh ma la war mog è per avere tanti HP Perché comunque Le spell di Zack Cioè tipo la Q di Zack funziona con gli HP È incazzato il problema Eh non è bastato costarmi eh? Non scrivo le zinciate Non sono un bastardo Ragazzi comunque non penso sia Non penso di essere solo io Oh ca... Non penso di essere io Però non penso di essere io questo campione è veramente forte tifoso azione 96 ciao chi ti gosta pike e ne ho le prove mi ha grabbato mentre non c'era neanche una ward qua e qua c'era la pink che in teoria dovrebbe però già da uno che dice no ma no tranquillo non gosto non mi regge certo non ti regge uno stream non ti regge una pagina internet e non ti gioca a loro che c'ha il pc del 1905 no ma è lui me l'ha scritto in chat ha detto ianinta ma lui non conosce chi è ian il magnifico blob sono 5-1 a casa sono 5-1 fragola l'avrebbe smiteato questo non è open comunque questo è tutto fuorché open cazzo c'è credo che ha paura quanto sono enorme smite volante doppio flash però dai mistic shot io non credo che dovremmo far così no raga potremmo andare via secondo me ok madò che odio quel chizio ah che male mi ha sparato addosso una spada gigante mi sembra sicuro che voglio fare il barone sembra un po' forzato qualcosa vabbè già non è affanculo dammi i miei blobbini mica mi curo di quanto mi curano i blobbini 117 porca puttana eh che bello smite grazie provi yourself in rise rise sono enorme basta ora ne sopendo di buff però lo smite per memare in realtà pensavo fosse buono raga mi fa male mi fa male questo mi fa male questo di il medio mi fa male non so perché mi fa male il medio vabbè gli onorati 3 andiamo lì anche il quarto cosa devo fare magari prendo gli onor quello è il medio no no poi mi sento in colpo a farvi world volante ok e io me lo porto via è bellissimo è bellissima questa ulti peccato che la cambieranno che palle che cambiano questa ulti che gentile mi ha lasciata la ward la cambiano con cosa eh la cambiano per mettere quella vecchia non posso far nulla non è morto oh no oh no che buco di fulgura eh eh vin qua Non muove E' niente ragà We won Rimettono la vecchia Si rimettono quella che fa i saltelli C'è frey ya gg